Avete mai assaggiato le greppole o ciccioli o patatine del contadino? Sono venuto nel posto giusto per farvi vedere come nascono. Isacco è già in postazione. Ti dopo. Arrivo comunque. Isacco, ma cos'è le ste greppole? Per me, ieri le patatine di una volta. Le patatine del contadino? Le patatine del contadino agricolo, un po' d'inverno, non vedeva l'ora di mangiarle, caro, col freddo. Io ho fatto con le patate però. No, le ho fatto con la sonza. La sonza praticamente è la parte dove è attaccata la pancia del maiale, che noi la stacchiamo, la tagliamo a cubetti e poi la mettiamo qua, che vuole 4 ore di cottura, finché non le vengono belle dorate. Proprio le scia belle dorate, ma te senti dal profumo quando le pronte, vedi? E questa è una tradizione che appartiene da sempre a questa Sì, terra? è una roba che veniva fatta una volta, quindi niente è una roba inventata, anzi, queste qua le robe che una volta la roba principale, e come sempre non si butta via niente, e come ti dico le patatine di una volta, te starai dopo che roba, dico, quale patatine? I ciccioli li potremmo definire come degli snack contadini d'altri tempi, delle piccole stuzzicherie. Un prodotto estremamente povero, ma nella loro semplicità i ciccioli sono anch'essi una lode alla sacralità del maiale, perché sono la concentrazione di uno degli assunti più importanti del mondo agricolo, ovvero che del maiale, come di altre cose del resto, non si butta via niente. E non pensate che fare i ciccioli sia una questione semplice, perché occorre distinguere il grasso che si trova all'interno del maiale, perché non ce n'è di un tipo solo. E quello che serve per fare i ciccioli è quel tipo lì ben preciso, ovvero la sugna. Ma sentiamo l'esperto, va, che è meglio. Allora, che 3 tipi di grasso? Che è la sonza, che la viene tira via, attacca la panza, ed è questo. Dopo che è il lardo di schiena, che lo usiamo per mettere via i salati. E hanno la stessa consistenza? No, le consistenze sono diverse. Se te vedi, questo si fa schizzare dai diei, come si può dire in dialetto, è più morbido, e questo invece è più se stagno. E questo lo masiniamo e mettiamo un po' di sale, mettiamo via i lardi come una volta mettiamo i salati, i stortini. Qual è il più pregiato dei due? Il più pregiato dipende sempre da uno cosa che pensa di mangiare, perché mi dico che il pregiato è la sonza, ti mangi le greppole dopo quando ti mangi come le patatine. Il pregiato secondo me è un po' fatica, dipende dai gusti. Da una roba che può colpire molto di più è il lardo questo, che è sempre dalla parte della schiena dove c'è un pezzettino di magro, che te lo metti sotto cunza un mese e dopo te lo infettato come prosciutto crudo praticamente. Quindi avete capito che non si butta via niente del maiale. Queste sono cose che avete imparato in tanti anni. C'è un'eredità culturale qua. Beh, le greppole le abbiamo fatte sempre state fatte, perché come sempre dico il maiale si butta via niente. Dopo il lardo, praticamente questo che si mette via i stortini, era una roba, l'era obbligata, anzi noi ti guardava che fosse sta 4 dei di lardo il mio, le mie del tuo, perché era molto importante il lardo una volta. Ed era caldo e faceva tutto, i frisea, buttava via niente. E questo l'abbiamo un po' perfezionato altri, esiste già, ma quella questione che non volevamo buttare via niente, abbiamo creato un affettato di sopra il crostino, di sopra la polenta che alle micidiali. Te vedrai che dopo questa tema te viene la bovina za. Sì. Isacco e la sua famiglia vivono qui nelle campagne di Gazzo Veronese praticamente da sempre e sono profondamente legati quindi a questo territorio, alla sua cultura, alla memoria rurale e alle tradizioni. E nel loro caso questi elementi coincidono nel sistema di allevamento, allo stato brado come vediamo,
ma anche nel sistema di lavorazione, che pur avendo conosciuto tutte le evoluzioni tecnologiche del caso, perché ovviamente i tempi sono quelli attuali, conservano quelle memorie antiche negli insegnamenti che traspaiono dalle parole di Isacco e che sono, secondo me, quel valore aggiunto in più per distinguere un prodotto realmente contadino. E i ricordi si inseriscono perfettamente in questo contesto. Quanti passaggi occorrono per arrivare alla fine? Oltre con la partenza, fuoco, che si scioglie l'onto e che pian pianito gli misci, arriva adesso che praticamente loro le vengono su le gallegge da sole e 13 ore quando è quasi pronto. Ma che colore? Quanto Quanto tempo tempo bene passa? rossi, bene rossi poi vengono bene croccanti. Eh. E dopo ti dico che a te ti continui a schizzarle, ma io come la spugna, dico, continui a venire su. La zona che sta mia. E quindi che sembra quasi adesso nel momento quel critico che ti decidi. Portiamo pazienza altri 5 minuti, dai, voilà, quello è fuori più buone. Isacco, ci sono dei ricordi tuoi legati ai ciccioli? Sì, mi ricordo mio papà praticamente che lui si godeva a farle, era anche quasi una goduria. Una volta addirittura gli ciappava il polastro e gli diceva a mia mamma, insomma stasera, ancora le grepole, i grassi quando facevano sul maschio una volta l'anno, a te fu vedere amico e faceva, ciappava un polastro e li buttava dentro. Roba 10-15 minuti, 15 minuti. Bello cotto. Fialos, era la fine del mondo. Cioè, caro, i ricordi quando c'era Butin, i ristoranti pressi, è un peccato perdere quelle tradizioni qua. Ma non le state perdendo. No, non mi vuoi cercare di tenerle. Perché? Perché è una roba che ormai non ti vedi più da nessuna parte. Le famiglie ormai non è più, non le si trova più a far sul maschio come una volta. Secondo me che queste qua, le robe bisogna perderle, bisogna tramandarle. Mi spero a tramandarle ai miei figli, che viene su un po' con una passione e sarebbe bello vederlo insomma anche per me quando le ora. E i ricordi, Del maiale non si butta via niente. È un concetto base per Isacco, infatti continua a ripeterlo nei suoi discorsi, ma non perché sia una frase fatta o perché sia un intercalare per lui, è una cosa in cui crede profondamente, lui come tutta la sua famiglia. Ed è proprio per questo che hanno deciso di creare un modo per veicolare la memoria, la tradizione e la cultura contadina che loro incorporano nei loro prodotti, soprattutto in questo periodo. E hanno ideato dei regali che hanno dalla parte loro il gusto, che è innegabile, ma anche un messaggio che arriva da lontano. E quindi si sono inventati dei regali che parlano prima di tutto delle loro origini contadine e ovviamente anche di buone cose. Sono tradizioni che ci rimandano dei nostri nonni. Sembro zoina, ma non che sono mia, mi ricordo benissimo ancora quando si faceva su il maiale, ci si fermava 3-4 giorni perché bisognava anche a volte star a casa da scuola, un po' mi piaceva, per far su il maiale, proprio era una tradizione che non mancava mai e non si buttava niente, ma niente, perché mio nonno mangiava anche i reni, ma una roba, li metteva alla griglia, era spettacolare, e mi ricordo proprio che non si buttava nulla. E anche qua noi non buttiamo nulla, assolutamente. È un valore che ci tenete a comunicare questo? Sì, perché è un lavoro questo nostro in via di estinzione oramai, perché nessuno più ha quelle grandi famiglie di una volta, tutti quanti lavorano, figli, e sti pori nonni o papà non ce la fanno più da soli a far su un maiale o due, e quindi è una tradizione che va in via di estinzione, ma credetemi, è la realtà. E come vi sentite ad essere voi tra i pochi a portarla avanti allora? Mamma, per me è tanta roba, perché veramente, ripeto, è un prodotto in via di estinzione e nessuno neanche se lo ricorda, e quando lo racconto qua in negozio mi ascoltano perché pensano a una favola, invece non è veramente incredibile. Era bello vivere quei tempi? Sì, mamma, si stava bene, non si sentiva il freddo, non si sentiva la fame, si mangiava di tutto. La sera cosa che era da mangiare? Niente, un po' di lardo pestà e la polenta, e che lì era la cena. Ma lei la verità, speriamo di portare alla gente veramente sta cultura che sta svanendo, però piano piano si ritorna alle tradizioni per forza.
cosa lì dentro? Ecco, adesso tutto questo qua, pensati che prima che l'abbiamo vista in fase cruda, cosa era stato onto di questo strutto, che si chiama strutto, e con questo un attimo lo usiamo per fare le fritole, si frezza le fritole noi, si fa il fogazzino con i pomi, te metti un cucciar, e dopo gli dopo anche per fare le chisoline, le chisoline quelle famose che ti mangi dal panettare. Tante robe con si frizza il pescino. Una volta frezzare il pescino, la mia escape perché l'ho io. Perché non si butta via niente. Perché non si butta via niente, era la roba di una volta, cari, no? Invece era più stupido di una volta. E poi alla fine di tutto il momento bello è anche questo. Vai Melania, eccolo qua. Come si sfragola la torta dei ciccioli. Sono queste le patatine, vero Isacco? Sì, queste sono le patatine, senti che profumo. Mamma, va che bellezza, guarda che bellezza. Te ve noia, ma te resisti mio tutte le volte che ti fai, ti mangi sempre. Come dicevo all'inizio, sono le sfiziosità del contadino. Esatto. Guardiamo anche la dele. Non la dici mia di no, sento, però... ma come? Perché era una torta intera. Ma, Che fine aveva fatto la torta? ma mi sa che qua è passato un tupino. Ciao ragazzi, ci vediamo alla prossima cantierata. Sì.